Questa è una cortesia. Stasera ho un po' di verità artistica. Tu? Io non sono figlio d'arte perché i figli poi non conoscono quasi mai. E tu sei figlio di che? No, io sono un nipote d'arte. Un nipote d'arte. Stasera vorrei declamare una poesia. Tu? Eh, però volessi prima il vostro giudizio. Eh? Eh, sentiamo, se vale la pena ti facciamo esibire. Allora io ho detto mio nonno, no? Eh? Vi la voglio fare davanti a mio nonno. Eh, non stiamo, non mi chiamiamo tu. Caponano ma lo nonno. Ah, non c'è o no? Stacca. Un altro avrei visto l'altro e mi dice, com'è? Com'è? Qui ci fa, qua ci stanno le ceneri del nonno. Ah! Io questo lo considero come un ostia sacra, senza un peso per venire. Voi la tenete in mano? Eh? Ah, io devo tenere in mano tuo nonno? Sì, qua. E lì con un ostia. Eh? Beh, non c'è lì il tuo nonno? Non ho una reddita. Non c'è lì? Non c'è lì? E questo me lo sono diviso con le mie sorelle, una pezza una, una pezza una, una pezza una. Ah! E tu quale pezza hai preso? Eh, la parte di sotto. Non c'è lì? Non c'è lì? Non c'è lì? Cerco di capire. Eh, ma capisci che l'ho voluta dire. No! Mi fai pressione, però no! Ah, posso dire questa poesia? Non c'è lì? Non c'è lì? No, no, ecco, io lo tengo così fa. Così si chiama Maggio. Ah, ah! Maggio. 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 Un mese di rossi. Ma, ma, ma che state facendo? Non si va da pelle? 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 No, no. Allora, Maggio. Maggio, ma ci avrei che ci stacca a dire. No! No, ma, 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 che mi dirai tu? Che mi dirai tu? Non si va da pelle? Maggio, un mese di rossi. I sì. Maggio, un mese che mi sono scusata. Maggio, un mese che ho avuto il primo film. E' finito! Ma dopo la te non tornare un paccio, ma parronare un amico. Ma non ci sono! Piglio l'onore! Non è spesso! O nani fumà! Non fumo! Non è o nani! L'abbiamo a casa! L'abbò essi io, l'abbò inteso un dì! Ma va fa un couto ne ha puoi! Attu, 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 attu! Tu! È di farlo che ti scupo l'onore! è prima un'ascubato, voglio assandare la poesia è di santo poesia magia, è un'espello magia, è un'espello magia, è un'espello più discusato magia, è un'espello più discusato magia, è un'espello più discusato magia, magia ma è discusato non è questo GILO